Ma attenzione, dopo il grande successo dei film massimi, ricordiamo, basta cambiare una lettera in un titolo di un film che cambia radicalmente la trama, può succedere anche con le canzoni. Infatti, ecco a voi, Cazzoni del Cuore, prego! Ci hanno fatto cantare, ci hanno fatto sognare, ci hanno fatto innamorare. Sono lo scrigno che conserva nel tempo le nostre emozioni più segrete. Ma è sufficiente un piccolo lapsus, una leggera distrazione, uno scambio di vocali, di consonanti, di dittonghi, per rovinare completamente i più grandi successi della musica italiana. Lo ZO di 105 presenta Le Cazzoni del Cuore. Le Cazzoni del Cuore. Capolavori senza tempo, sciancati e deturpati da un piccolo errore di trascrizione. Le Cazzoni del Cuore. Ma perché? Su, mello ZO di 105. No! Vasco Rossi, alga chiara. Ma tu si tesi sotto marina, attaccata allo scoglio, dentro l'acqua salina. Si vede come l'erba, ma puzzi come merda. E' l'alga! Claudio Baglioni. E ti? E ti? Telefono casa. E ti telefono casa. E ti telefono casa. E ti telefono casa. Telefono casa. Edoardo Vianello. A stronzatissima. A, a, stronzatissima. Ma perché? Ma che grande cazzata. Che grandiosa minchiata. Partorita da te. A, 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 stronzatissima. Giovanotti. L'ombelico del monco. L'ombelico del monco. L'ombelico del monco. Questo è l'ombelico del monco, che è la mia favola preferita. Parla di uno che stava al tornio e si è staccato di netto tre dita. Per un errore di distrazione, porca m***a bucaiola. Gli sono rimasti pollice indice e quando saluta fa la pistola. Questo è l'ombelico del monco. L'ombelico del monco. Lucio Dalla. Attenti al loop. Attenti al loop. Attenti al loop. E vai in loop. Attenti al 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 loop. Basta. Attenti al loop. Attenti al loop. Max Pezzali. Sei un dito. Sei un dito. E allora? Sei un dito perché Io ti infilo dentro il naso il culo come piace a me. Le canzoni del cuore. Bellissimo. Su. Bello zio di 105. Perché c'hai sta roba Fabio ultimamente? Perché? Perché c'hai sta roba di cambiare una lettera e storpiare tutto? Sto diventando gay. Oh l'ha messo. Ha fatto outing. Bravo. Mi piace tanto la bica. Adesso. Sì. Tu. Tu. Tu.